Arriva a Sanremo nel 1989, cantano un brano fantastico, è dal 1989 che non lo cantano insieme. Con Ti lascerò, Anna Ocsa Fausta Leali. Ha imparato a suonare la batteria guardando suo padre, poi la sua città, Napoli, gli ha insegnato il resto. Ci canta E allora e allora. A voi, Maurisa Laurito. Io vi dico una cosa, vorrei che voi capiste che il mio è un compito gravoso. Lo capite sì o no? Che è gravoso.